oggi sfiderò le mie compagni a fare la squadra rovesciata pronte perché l'altra volta hai vinto tu vero kate pronte via allora vediamo in fondo c'è fede debbi amichi debbi fede già di kate emma per no lemma lemma ci ha lasciato la fede finito mickey debbi già da kate debbi amici a kate è andata già di è andata riuscite a scendere un po di più ma tutti noi insieme prima è vinto applauso grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti